Spanna lì dietro Spanna lì dietro la vetrina Pare che ci metti un cappà Gli occhi e poi l'annitta una volta Come se volesse scangellare Come se ammuggiasse qualche cosa Scettiamo che gli occhi non durano Sacro di sonno impagnoto Sfringe e sfritte che ha la padella Perché scangelliamo una volta?